se avete voglia potete condividere con noi quello che vi è più toccato, fare delle domande tecniche, critiche, condividere con gli altri presenti qui in sala le vostre esperienze. È aperto. Il microfono? Il più lontano? Non so se il filo arriva, aiutami. Grazie. Ciao, posso parlare inglese? Italiano. Perché poi devo fare due computer. Sei inglese? Io non parlo italiano. Parli. Io parlo inglese. Vai. So I would like to know what changed inside of you when you do this movie and interview these great people. What was changed inside? Vorrei sapere che cosa è cambiato dentro di voi mentre facevate questo film e quando avete intervistato queste persone. Alors, comme aussi on a ces choses profondes, on va parler en français. Ce que ça a changé beaucoup, c'est d'être en contact avec des gens inspirants. C'est surtout la cohérence qu'il y avait dans ces gens-là, entre ce qu'ils pensent, ce qu'ils disent et ce qu'ils font au quotidien. Ça vient toucher notre propre incohérence et notre désir aussi d'être plus authentique. Il fatto di aver potuto intervistare delle persone così ispiranti, il cui elemento più evidente, quello che viene fuori è la loro coerenza, ti fa vedere come la tua incoerenza, quindi la volontà di ricercarla e di ritrovarla. Et du coup, en fait, moi je me rappelle quand Vandana Shiva me dit que la spiritualité c'est trouver sa place dans l'univers, à ce moment-là j'ai eu l'impression de faire 3 mètres dans mon fauteuil. E quando Vandana Shiva mi ha detto che la spiritualità è trovare il tuo posto nell'universo, mi sono resa conto che sto sprofondando nella mia sedia. Donc là il y a eu comme un déclic et après on a vraiment commencé à questionner toutes les croyances du système, nos croyances intérieures et même les croyances liées à nos représentations du monde. E lì c'è stato un vero e proprio declic, momento in cui abbiamo iniziato a porci delle domande sulle nostre convinzioni, sulle convinzioni del mondo e abbiamo iniziato a lavorare. Et c'est tout ce travail qui fait qu'à un moment on se rend compte qu'il y a une formidable découverte à faire en nous-mêmes. Ed è difficile rendere conto che c'è sono delle bellissime scoperte da fare in noi stessi. Quand on enlève la peur de manquer, la peur de mourir, la peur de ce que les autres vont penser de nous. Quando abbandoniamo la paura di morire, la paura di perdere qualcosa o di quello che le persone pensano di noi. Et qu'on comprend le tac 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 tac. E comprendiamo il bla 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 bla. On commence à devenir plus libre et l'espace qu'on trouve à l'intérieur de soi en fait connecte à quelque chose de beaucoup plus vaste. E diventiamo più liberi e lo spazio che troviamo all'interno di noi stessi ci permette di connetterci con qualcosa di molto più grande. Et on peut réinventer une relation à soi, à la nature, au collectif qui est complètement différente et qui est beaucoup plus nourrissante. E possiamo ricostruire completamente quello che è la relazione con noi stessi, con la natura e con gli altri e questo apre uno spazio alla ricchezza. Donc ce qui a changé maintenant, c'est qu'on fait les mêmes choses qu'avant, mais dans un autre espace, et on entend cette petite musique qu'on n'entendait pas avant et qui fait qu'on peut être... on a une vie beaucoup plus riche, beaucoup plus pauvre matériellement, mais beaucoup plus riche spirituellement. Quello che è cambiato è che adesso diciamo che facciamo più o meno le cose che facevamo, ma il sottofondo musicale è diverso, quindi c'è questa convinzione, questa sensazione, questa nuova modo di vedere le cose che ci accompagna. E il mondo e la nostra vita forse a livello materiale è più povera, ma molto più ricca. Se vi è riuscito a coincidere questo
voglia di cambiamento con la vita pratica? La signora chiedeva se è riuscito a far coincidere questa voglia di cambiamento con la vita pratica. Ça, c'est un combat d'arriver à trouver la cohérence. Donc, tous les jours, là, il y a des petits rappels qu'il faut essayer de garder quand même la ligne. Donc, c'est ce qu'on a essayé de faire avec le film. Tutti i giorni è una piccola lotta perché ci sono degli elementi, la vita ti porta un po' a perderti, ma poi ci sono tutta una serie di segnali che ti riportano indietro a cercare di mantenere la coerenza ed è quello che abbiamo cercato di fare nel film. Et il y a Pierre Rabhi qu'on a vu dans le film, que certains ont peut-être découvert, qui disait quelque chose qu'on a trouvé assez juste par rapport à ça. E Pierre Rabhi, che avete appena visto nel film e magari conoscevate già, dice qualcosa di molto interessante rispetto a questo. Il a dit, bon, lui, il donne beaucoup de conférences dans toute la France, etc., dans le monde entier, alors il prend beaucoup la voiture, il prend beaucoup l'avion, alors finalement il pollue. E lui fa molte conferenze in Francia, in tutto il mondo, prende molto l'aereo, la macchina e alla fine inquina abbastanza. Mais lui, son combat, c'est la faim dans le monde, et ce qu'on a dit par le fait que les enfants puissent avoir faim aujourd'hui en 2017, et pour ça, il a décidé de se battre. Il nous a dit pendant l'interview qu'il se battrait jusqu'à son dernier souffle, et que c'est là qu'il trouverait vraiment son axe de cohérence, même si sur d'autres plans, peut-être, il ne serait pas tout à fait cohérent. Donc ça, c'était son axe. Ma lui dice io ho scelto un campo che è quello del combattere la fame nel mondo e in questo particolare campo la mia coerenza non è negligentabile, cioè non posso, questo è il campo in cui io manterrò fino alla mia morte la coerenza in quello che dico e in quello che faccio. Donc on n'a peut-être pas encore réussi à tout mettre en pratique aujourd'hui, mais ce qu'on a essayé de faire, c'est trouver un axe de cohérence sur la façon de faire ce film et la façon de le distribuer. Et donc on s'est appuyé sur la force de la communauté, sur tous les gens qui ont bien voulu nous aider. En tout cas en France, on s'est appuyé sur plein d'associations et le film est venu comme ça par le bas, plutôt qu'avec beaucoup de communication, beaucoup d'argent. On est arrivé très modestement pour vraiment qu'un maximum de gens puissent profiter du film. E quindi per quanto riguarda questo film abbiamo cercato il nostro asse di coerenza, abbiamo cercato di mantenerlo fino in fondo non solo per la produzione del film ma anche per la distribuzione. In Francia sono stati i cittadini e le associazioni che hanno portato il film e questo è quello che cerchiamo di fare anche all'estero in qualche modo. E maintenant grazie a vous, grazie a di voi, speriamo di fare lo stesso in Italia. Sur la cohérence, de dire en fait qu'on ne peut pas être 100% cohérent, mais l'idée, parce que sinon on devient très chiant et on perd tous ses amis. E per quanto riguarda la coerenza, certo non possiamo essere 100% coerenti, se no iniziamo ad essere rompiscatole e quindi perdiamo i nostri amici. Mais l'idée c'est d'aller vers la cohérence, d'être de plus en plus cohérent et de le faire étape par étape. Et nous, ça nous a pris presque là maintenant 7 ans de digérer au niveau cellulaire tout ce qui nous a été dit. Et c'est long de changer ses croyances, d'affronter ses peurs. Donc voilà, il y a un rythme à respecter qu'on ne va pas changer du jour au lendemain. Toutes ces croyances. Ma l'idea è quella di avere nella propria prospettiva l'idea di avere più possibile di coerenza. Ci abbiamo messo 7 anni a fare questo film perché dovevamo anche digerire a livello cellulare quello che queste persone ci avevano detto. Sì, proprio questo senso di coerenza. Chiedevo, mi sembra che un film che potrebbe essere molto istigare moltissimo i giovani, particolarmente anche i più giovani di voi. Siete voi giovani, i protagonisti sono anche un po' più anziani. E mi chiedo se avete pensato, se avete avuto un interesse da scuole o da chi potrebbe essere interessato per i giovani proprio mettere in questa, far vedere questo film che ispira molto e che viene proprio da giovani che stanno cercando questa coerenza. E i giovani mi sembra forse sono quelli più aperti e
fait, nous, on a fait le film pour la jeunesse. En fait, au départ, moi, je l'ai fait pour tous mes amis d'école de commerce, pour qu'ils techniciens. L'abbiamo fatto per i giovani, diciamo che per quanto mi riguarda l'ho fatto soprattutto per i miei compagni dell'università del commerciale. Affinché lasciano il loro lavoro. Et maintenant, on se rend compte que en fait, les jeunes, il n'y a pas de place pour eux. Ils n'ont pas fait partie de ce système-là. En fait, ils cherchent quelque chose de plus authentique. Et donc, je pense qu'en effet, c'est à eux que ça doit s'adresser parce que ils n'ont pas été autant conditionnés par cette société de consommation. I giovani cercano sempre di più dei luoghi, degli spazi per essere autentici e l'autenticità. E quindi questo film è per loro quanto per loro. Et donc l'idée maintenant, ça va être justement de de travailler avec le distributeur de manière à ce que ça soit accessible aussi pour les jeunes dans les facultés, puisque c'est cette génération-là qui partage déjà les valeurs de solidarité, d'écologie beaucoup plus que les générations au-dessus. Quindi col distributore cerchiamo di fare in modo che il film sia presentato nelle università e tra i giovani che sempre di più condividano dei valori sulla condivisione, soprattutto di valore e ecologia. Donc après, on a décidé dans quelques mois ou semaines de pouvoir le mettre un peu plus en gratuit sur Internet à certains moments et surtout de faciliter des projections où il n'y a pas de choses à payer en fait pour que ça puisse se libérer le plus possible. L'idea è anche di proiettare il film anche in modo gratuito attraverso internet o con una gestione di prezzo libero, ovvero ognuno paga quello che ritiene giusto. Voilà, notre but c'est pas de faire de la rétention de l'information, mais c'est de faire de l'argent, mais qu'on évolue en tant qu'espèce. Et ce type d'information, ça permet d'évoluer parce que ça permet d'avoir des nouvelles informations qui entraînent de nouveaux comportements et donc on peut aller vers quelque chose de plus vertueux. L'idea di questo film possa essere un mezzo per aiutare tutti ad avere diverse tipi di informazioni che ci possono essere utili per andare tutti insieme verso un modello più virtuoso. Se volete proiettare nelle scuole, nelle università, se ci sono degli insegnanti qui, è stato fatto un dossier che una trentina di pagine che presenta varie attività che possono essere fatte e che intorno al film e di approfondimento, per cui in realtà veramente basta che ci contattiate tramite Facebook, tramite il sito e saremo più che felici di aiutarvi a sviluppare la vostra idea, il vostro progetto di proiezione. E in ogni modo è stato molto proiettato nelle scuole in Francia e in diverse università e in 2 scuole di commercio. La mia è una curiosità più a livello personale e voglio dire che il film innanzitutto è molto bello poterlo condividere con voi e è bello che abbiate questo desiderio voi stessi. Quello che mi chiedo è, prima di arrivare a questo momento per voi importante, non vi è mai passato per la testa, diciamo, un pensiero diverso di approccio alla vita e a quello che è il mondo in cui viviamo, che vi potesse permettere di stare in una maniera diversa nel mondo e quindi di avere un risveglio anche spirituale proprio verso le cose, verso la natura e verso questo senso più grande che ci unisce a tutti e diciamo per poter combattere le cose che invece ci allontanano e che ci portano ovviamente poi a distruggere il pianeta in cui siamo. Questa è una mia curiosità nei confronti vostri e del vostro percorso personale. Grazie. Ce qui est
sûr, c'est qu'en fait, quand on est avec des gens, ce qu'on disait tout à l'heure, avec des gens éveillés, ça vient réveiller chez nous, en fait, cette partie qui dort. Quando siamo a contatto con delle persone che sono, diciamo, in qualche modo illuminate, è chiaro che ci viene automatico un po' svegliare anche in noi questa parte che è un po' sonnolenta. Moi, je crois plus à l'éveil tout d'un coup, où on voit que tout est un, tout est connecté, et puis ça y est, une fois qu'on va rester dans cet état d'éveil. Non ci credo molto a questa cosa che succede dall'oggi al domani, vedo tutto, capisco tutto, quindi mi sono svegliato, ho avuto un cammino spirituale. C'est plus la somme de plein de petits éveils et de la mise en pratique de ce qu'on a compris et de continuer en fait au fur et à mesure à avoir plein de petits éveils qui font un éveil un peu plus grand. E più che altro la somma delle esperienze che ti illuminano e quindi ti permettono di costruire un cammino spirituale. Mais c'est sûr qu'avec toutes ces personnes qu'on a rencontrées, ça fait une accélération beaucoup plus forte que si j'étais resté travailler chez Danone. È chiaro che incontrare tutte queste persone ha dato un'accelerata a quello che potrebbe essere un percorso magari più lento o comunque che sarebbe stato più lento se avessi continuato a lavorare da Danone. Et nous, enfin, en tout cas, je pense que ce qui a changé, c'est vraiment de voir de laisser rentrer la magie. Ce que les chamans nous ont montré, c'est que le monde n'est pas une machine, mais quelque chose de beaucoup plus mystérieux. Et d'être en lien avec ce mystère au quotidien, en fait, ça va nourrir en fait une partie de notre être beaucoup plus fort qu'avant. Et ça, c'est ça qui est le plus beau cadeau qu'on a retiré de ce voyage, en fait, c'est cette nourriture. Il più bel regalo che abbiamo ricevuto in questo viaggio è sicuramente quest'idea che ci hanno trasmesso gli sciamani, che anche nella quotidianità c'è sempre un piccolo pezzo di magia e che possiamo fare entrare e fare fiorire dentro di noi. Donc on vivait dans une petite cellule de prison, maintenant on est dans une cellule un tout petit peu plus grande, mais je crois qu'on reste encore un peu emprisonné. In ogni modo eravamo un po' costretti in una prigione, adesso la sensazione di essere in uno spazio ancora più largo, ma c'è ancora da lavorare affinché questo spazio si ingrandisca sempre di più. Ouais, c'était une question assez personnelle, je crois. Mais personnellement, ouais, c'était un grand chemin, avec aussi le sentiment que le chemin est encore très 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 long. Mais la chose magnifique, c'est de se rendre compte qu'en fait, c'est des questions qui sont étudiées et approfondies depuis vraiment l'aube de l'humanité, et qu'aujourd'hui, un peu au XXIe siècle, on a l'impression de redécouvrir tout ça, en tout cas nos générations, et d'arriver un peu comme ça, et de trouver vraiment toute cette richesse, toute cette profondeur qui a été vraiment étudiée pendant tous ces siècles-là, et c'est fantastique. La sensazione che ho è che per me è stato un cammino molto lungo ed è un cammino che è ancora in corso, e la cosa che è eccezionale è che tutte queste domande che ci stiamo ponendo sono trattate dall'alba dei secoli e oggi la mia generazione, diciamo, il nostro tempo sta riscoprendo quello che sono tutte le culture tradizionali antiche, e questo è davvero bellissimo. Et du coup, ce qu'on s'est dit avec Marc, c'est qu'il y avait un petit travail de marketing à faire, de communication, pour raconter que toute cette sagesse, que tous ces savoirs-là, en fait, c'était pas chiant, en fait, c'était hyper important, et qu'il fallait remettre ça un petit peu au centre de l'arène. Ça se résume pas à Rihanna et Justin Bieber, il y a aussi d'autres choses qui sont là. Scherzando con Marco dicevamo, ma si dovrebbe fare veramente una campagna di marketing e comunicazione per comunicare e dire che questi temi delle saggezze delle culture antiche non sono noiosi e pallosi, ma sono una fonte inesauribile di saggezza e di bellezza. Et que du coup, voilà, on avait le sentiment quand même d'avoir été très privilégiés, d'avoir pu rencontrer ces gens-là qui nous avaient quand même transmis des choses. Il y a une partie des gens que vous avez vu dans le film qui sont déjà décédés, en fait, donc on avait aussi l'impression d'avoir été témoins, d'avoir reçu des messages, et on s'est mis dans la responsabilité de devoir finir ce film, de pouvoir les partager avec les autres gens. Et c'est vrai qu'aujourd'hui, on sent qu'on est un peu en responsabilité d'essayer de transmettre un petit peu tout ça, très humblement, mais quand même en disant que oui, ça existe, c'est là. Et
Et ça vaut le coup d'aller regarder un petit peu à l'intérieur de soi ou dans toute cette connaissance-là et de se connecter à tout ça. C'est quelque chose. Ci siamo sentiti molto onorati di poter incontrare le persone che abbiamo incontrato. Alcuni di essi sono morti, per cui ci sentiamo un po' responsabili di essere stati testimoni del loro messaggio e di portare questo messaggio. La définition de Satish Kumar, que je répète parce que moi je parle, c'est arriver en toutes circonstances de se contenter de ce qu'on a. Et ça c'est la clé du bonheur. Pas chercher plus que ce qu'on a tout de suite. Sarà un po' banale, ma vi ripeto quello che ha testimoniato Satish Kumar, perché è qualcosa che per me, che mi parla, qualcosa che risuona in me, ovvero la felicità e accontentarsi di ciò che si ha al momento, attuale, presente, senza cercare sempre più in là, più in là, più in là. Bravo. Pour moi, moi c'est plus c'est pas intellectuel en fait le bonheur. Je crois pas qu'on puisse faire des livres pour donner des recettes sur le bonheur. Il y en a beaucoup qui font un peu d'argent là-dessus. Per me la felicità non è qualcosa di intellettuale, ci sono molti che fanno dei libri su questo e ci guadagnano dei soldi, ma per me non può essere in un libro. On sait que c'est pas la société de consommation, il y a des études là-dessus. Sappiamo che non può essere il modello della società del consumo di massa, perché insomma sappiamo che non funziona. Que souvent si on cherche le bonheur, en fait on passe à côté. E anche perché spesso quando cerchiamo la felicità alla fine ci passiamo di fianco senza vederla. C'est tous ces états de présence où vraiment on est présent à soi et on est vraiment le témoin silencieux de ce qui est en train de se passer. Moi c'est dans cet espace-là que j'ai vécu les moments de bonheur les plus forts. Per me la felicità si situa in uno spazio all'interno del quale io sono presente a me stesso e riesco a essere testimone di quello che mi sta accadendo. È uno spazio breve che si crea e all'interno del quale io mi sento felice. Et ce soir je suis très heureux par exemple. Questa sera sono molto felice per esempio. Volevo fare una domanda io. Allora, prima di tutto complimenti perché il film è bellissimo e le persone che avete intervistato hanno un livello spirituale altissimo, ma non avete pensato di cercare qualche modo, qualche partito organizzato, qualche partito politico che proponesse un nuovo sistema di vita? Oppure secondo voi non ci sono attualmente, come dire, qualche movimento organizzato che può proporre un nuovo sistema o una nuova visione di vita differente? En France, il y a un philosophe qui s'appelle Alain qui dit la phrase dit les gens bien ne font pas de politique. In Francia Alain. c'è un filosofo che si chiama Anna che dice che le brave persone non fanno politica. Dans le sens politicien, et que Nel senso di buona Préfèrent faire leur jardin. preferiscono occuparsi del loro giardino. Mais sinon, aujourd'hui en tout cas, les qualités qu'il faut pour accéder au pouvoir, c'est l'inverse de celles qu'il faudrait pour l'exercer correctement. Il problema è che all'oggi le qualità che servono per accedere, arrivare al potere, sono esattamente l'opposto di quelle di cui abbiamo bisogno quando siamo al potere per governare, giustamente. Quindi secondo loro non esistono? Diamogli il tempo. Et du coup, on a rencontré des personnes comme au Mexique, comme Gustavo Esteva, qui a essayé d'être dans le champ politique.
E quindi a Messico abbiamo contattato qualcuno come Cristal Esteban che ha cercato di lavorare sul campo politico. Et lui, il nous disait qu'il aurait pu être Premier ministre au Mexique, mais il a préféré être à la base, en fait, faire des grassroots, de la politique au niveau grassroots. Ok, lui avrebbe potuto essere primo ministro, ma in realtà ha scelto di fare un tipo di politica dal basso, di lavorare con, diciamo, il basso con i cittadini. Et en France, en fait, nous, le film, il a été porté par un mouvement qui s'appelle Colibri, qu'a créé Pierre Rabhi. In Francia, per esempio, il film è stato molto sostenuto da un movimento che si chiama Il Colibri, che è stato fondato da Pierre Rabhi. Et toutes les idées, c'est de se dire que c'est d'abord à la société civile de discuter entre elles, de faire naître une vision, et après le politique il portera peut-être la vision, mais c'est d'abord à nous de nous rassembler, de dire ce qu'on a envie, plutôt que de demander à des professionnels de la politique. E diciamo che è piuttosto a noi, società civile, di riunirci, far sorgere quelle che sono le idee e le strategie e poi all'uomo politico di portare quello che è sorto dal nostro incontro. Donc ça fait 2-3 ans, c'est le début, mais ça commence un peu à grandir, en tout cas en France, cette idée que en fait, nous sommes ceux que nous attendions et de ne pas attendre que ça vienne du dessus. In Francia è qualche anno che sta iniziando questo tipo a prendere piede questo tipo di pensiero, ovvero non di essere noi stessi e non di attendere che qualcun altro faccia qualcosa per noi. Mais au fond, nous, on pense vraiment qu'il ne faut pas donner le pouvoir à ceux qui le demandent, c'est la meilleure manière qu'ils l'exercent pas bien. E sicuramente non dare il potere a chi lo chiede, perché è molto probabile che utilizzeranno male il suo potere. Donc c'est de cadrer un peu plus le pouvoir et de le donner, voilà, pas aux professionnels de la politique, des gens qui ne sont pas là pour un petit mandat court, on croit plus à ça qu'une grande carrière. E quindi forse non darla dei professionisti della politica, ma piuttosto qualcuno che possa esprimere in un tempo molto corto quelle che sono delle idee che sono cresciute insieme alla società civile. Et ce qu'on a vu en France, c'est qu'en fait la société civile, elle innove, il y a plein de solutions un peu partout, il y a un petit laboratoire et tout le travail c'est de relier toutes ces expériences et de les faire grandir, connaître pour construire le nouveau système à côté. Et plutôt que de se battre contre le système, je pense que c'est le plus important de rendre l'ancien obsolète et de le démoder. Ci sono tantissime esperienze virtuose che i liberi cittadini, anche riuniti in associazioni, stanno costruendo, per cui l'idea è piuttosto di mettere in rete queste esperienze e non tanto batterci contro il sistema attuale, ma di costruirne uno che sia parallelo e che faccia diventare l'attuale l'obsoleto. Complimenti per il documentario che è stato veramente bellissimo. Io mi volevo riallacciare un secondo al discorso sulla felicità, perché è bellissimo quella frase e mi ci rivedo tanto, però trovo, cioè, come fa una persona comunque in costante evoluzione anche il pensiero e mentalmente e mentale ad accontentarsi, cioè la difficoltà è quella, no? Perché se magari più viaggi, più che conosci cose nuove, più che studi, più che leggi, più che il cervello si apre, quindi si evolve costantemente, quindi diventa sempre più difficile accontentarsi, quindi il segreto dell'accontentarsi, cioè come si fa? E sentire bla bla bla. Mais ce qui est important, c'est de savoir qu'environ on a 70 000 pensées par jour. Quello che è importante sapere è che abbiamo circa 70.000 pensieri al giorno. Et il y en a 65 000, c'est les mêmes que la veille. E di questi 65.000 si ripetono costantemente. Donc en fait, sono sempre gli stessi. Donc on va revivre tout le temps les mêmes choses. Donc déjà de calmer, en fait, moi j'ai l'impression que moins on réfléchit, plus on est intelligent. E quindi l'idea si tratta un po' di calmare questo e piuttosto ho l'impressione che più riflettiamo e meno siamo intelligenti. Non c'est l'inverse, moins on réfléchit, plus on est intelligent. Pardon? Moins on réfléchit, plus on est intelligent. Ah, scusate, meno riflettiamo più siamo intelligenti, scusate. Il y a différents types d'intelligence en fait, et nous on valorise qu'une seule intelligence, et quand on réduit
ce tac, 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 il y a une autre forme d'intelligence qui amène ce contentement. Mais ça ne peut pas être un concept, c'est une expérience, il faut faire l'expérience. Ci sono diversi tipi di intelligenza e noi tendenzialmente prediligiamo un solo tipo di intelligenza. Quando invece riusciamo a abbassare questo bla bla continuo che abbiamo nella testa, apriamo la possibilità ad altri tipi di intelligenza di far parte del nostro modo di essere e non è una cosa che si può spiegare, ma è un'esperienza che deve essere fatta personalmente. Donc le secret c'est que ce soir tu prennes 15 minutes pour calmer tac tac tac. Demain matin aussi, pendant une semaine, un mois, tu vas voir un petit peu normalement ça connecte des petites parties du cerveau qui avancent par les bras. L'idea è quella che tu possa stasera prendi un quarto d'ora, cerchi di calmare la tua mente, domani mattina di nuovo e così per una settimana, per un mese e vedrai che ci saranno delle nuove condizioni che si creeranno all'interno del tuo sistema cerebrale e di conseguenza nuove possibilità, nuove porte, modi diversi di vedere. Vorrei dire fuori tema c'è la produzione di energia. Qualsiasi modello noi proponiamo siamo condizionati dalla produzione di energia che è nelle mani di pochissime persone. E questo è un grosso problema, perché in fondo abbiamo bisogno di elettricità, abbiamo bisogno di petrolio, tutto questo, per cui forse mi aspetterei dopo questo film qualche altro documentario che affronti questo problema. Cominciano a sorgere delle comunità che producono energia, ci sono esempi singoli di villaggi che sono attivi per la produzione energetica, veramente parliamo di energia alternativa. E da poco la decisione dell'Irlanda di mettere al bando gli idrocarburi. Questo mi sembra una grandissima notizia a cui l'Irlanda ha dato poco risalto, ma è estremamente importante. Entro pochi anni la Danimarca sarà dipendente dal petrolio e andrà tutto sull'eolico. Ma anche questo chiaramente ora comincia a essere preda delle grandi multinazionali, per cui bisogna andare verso il mini eolico, bisogna andare verso il mini solare, in modo che tutti possiamo produrre energia. Questo penso sia la base di qualsiasi sviluppo che vada nella direzione che voi avete mostrato in questo documentario. Una cosa semplicissima. Vai, intanto prendiamo quest'altra domanda anche. C'est pas question. Un'altra domanda anche, poi insieme. C'est pas question, j'essaie de parler français, comme ça. No, ma per gli altri si parla per Allora, io non ho una domanda, semplicemente un grazie. Merci beaucoup pour votre travail, parce que moi je suis jeune, ça m'a touché le cœur. Il vostro progetto mi ha toccato veramente il cuore, votre message c'est très beau, c'est très clair e io penso che bisognerebbe ascoltare di più la natura, bisognerebbe meravigliarsi del soleil qui monte, le soleil qui est là, le soleil qui se couche simplement tous les jours, d'être, d'y essere. Je veux, io posso, je veux, io voglio. Et donc, moi je suis ici pour dire merci beaucoup, parce que je ferai mon mieux pour développer votre message. È un messaggio solo vostro, ma anche mio e di tutti noi giovani che abbiamo voglia di creare créativité, d'art. Parce qu'avec cette société, pour questa società, nous avons oublié qu'est-ce que ça veut dire d'être nous-mêmes. Abbiamo dimenticato cosa vuol dire essere noi stessi, liberi. Créer, c'est résister, et résister, c'est créer. Donc c'est important aussi que l'art il a cette place-là aussi dans la construction des imaginaires et dans raconter de nouvelles histoires.
In Francia abbiamo una frase che dice creare, resistere e creare, quindi è importante mantenere questa posizione ed è importante sapere che l'arte ha un ruolo da giocare in questa nuova creazione che ci coinvolge tutti. Et qu'on oublie en fait la force et la puissance du récit et qu'on est une espèce pour vivre ensemble, on a besoin de se raconter des histoires. Et là l'idée c'est de créer, d'inventer une nouvelle histoire. Facciamo tanti di questi film qua, ma questo di stasera di Marche e di Natalie mi ha toccato molto perché veramente forse quello che in maniera migliore riesce a toccare cuore e tematiche con grandissima armonia, molto bello. E il mio percorso, io sono più grande di voi, ma mi ha portato proprio a questi vostri cammini. Dobbiamo cambiare paradigma, cioè perché non ci rendiamo conto quanto quello che facciamo tutti i giorni è influenzato da idee collettive, come diceva anche Brando, insomma, e quindi dobbiamo cambiare questa narrazione collettiva e capire che siamo l'uomo con la sua umanità, con il suo cuore al centro del mondo e connesso con tutti gli altri, cioè forma un unio, non siamo separati come ci ha insegnato la scienza cartesiana. Questo è il punto, però ed è bello vedere che dei ragazzi lo esprimono così bene, insomma, da tante parti si sente dire, però ancora c'è tanta strada da fare, però vi prego il film sarà qua domani l'altro, siamo disponibili per proiezioni per gli studenti, per le scuole, per l'università, quindi vi preghiamo di passare parola davvero, perché è anche proprio da voi che dipende. C'est-à-dire qu'on n'a pas investi dans les médias, mais c'est que dans le bouche à oreille, du coup. Non abbiamo veramente investito nei media, ma è tutto passaparola, per cui è a voi di giocare la vostra carta. Noi il nostro lavoro l'abbiamo fatto, il film è nelle vostre mani. E grazie a Giulia siamo in contatti su Facebook, alla ricerca del senso. Anche l'Italia. Grazie. Ulteriori